Buongiorno Dino! Buondì, Caroline. Com'è là? Ma insomma, si tira avanti Dino, finché ce n'è. Finché che ne non se ne avanza. Oste, portami un bicchiere de quel bon. È che la vita è così monotona, sempre uguale a se stessa. Non vedo l'ora di andare in vacanza di nuovo, Dino. Sono giorni che sto studiando i dépliant. Sono indecisa tra la Papuasia, la Cina, Sharm el Sheikh e il Sudafrica. A te porto nel bel posto, Caroline. Dove? A vedere le piramidi d'Egitto? A te porto in uno dei più bei posti al mondo. A vedere le barriere coralline nel nord dell'Australia? Ma che? Te porto a Malcesine. Là, dol lago il Sestrensi e il rosso del tramonto la riva Bonora. E te che le montagne a picco sulla schiena. E se non te basta il lago, te ciappe la funivia e ecco, uno dei più bei panorami al mondo. E dopo te porto col traghetto a guardar l'Orido. Ma Dino, L'hai mai visto l'Orido de Tremosine? Un strapiombo che te che arriva passando per una gola profonda coi pieroni sopra la testa. Altro che il Grand Canyon. veramente non ci sono mai stata? L'è inutile, Caroline, far mille e mille chilometri per vedere la grande muraglia cinese, consumando schei e gasolio, inquinando il cielo e rompendo i finferli alle popolazioni, se non t'hai mai visto le splendide bellezze di casa nostra. Poi se te fai la bra, te porto anche a mangiare il carpion e in piazza a Riva del Garda. Sei un po' matto, sai Dino. Come si dice? Veronesi tutti matti, vicentini che piasi i ratti, Magna gatti! I vicentini i magna i gatti! veneziani grandotori. Prima di parlar, tasi, Caroline. L'è inutile dir le robe a caso. O te le sei o non te le sei. Scusa Dino. Scusa, un bel niente. Dai Dino, come fai il proverbio giusto? Spiegarti le robe a ti, le come buttar le caramelle nel lago. Allora, te la dico tutta. Veneziani gran signori, padovani gran dottori, vicentini magnagatti, veronesi tutti matti, udinesi castellani col cognome de Furlani, trevisani pan e trippe, rovigotti baco e pippe, bellunesi incantonadi era i veneti ciamadi, e che ne ancora de pitristi, bergamaschi brusacristi. Ah, ma lei è un proverbio che cambia coi posti, setto Caroline. D'altra parte, anche la nostra lingua la cambia coi posti. Pensa che a Garda la pearà, le chiama peverada. Veronesi tutti matti, proprio. Te fa un altro esempio. Qualcheduno invece de rovigotti, baco e pippe, dice anche corovigo nome intrigo, che poi è un proverbio di semplice buon senso. Forte! Ma che senso hanno tutti questi detti così buffi? Ben te puoi capirlo anche a ti, anche se in testa al posto dei neuroni te che du criceti che salta. Vedeto, Caroline, i proverbi è un segno distintivo della nostra storia. I si tramanda di generazioni in generazioni. Quando i nostri vecchi noi aveva un tocco de carta per scrivere, e magari noi sapeva neanche a scrivere, a malapena firmava, i tramandava la saggezza della comunità tramite i proverbi. Sul serio? Ma sì, siete varde che proverbi per ogni roba, dalle stagioni al vin, dalla famiglia alla salute, dagli uomini alle donne, dall'economia alle bestie. Soprattutto che un sacco di proverbi sul magnar, perché non le mia sta sempre come adesso, che gaven di tutto e di più, e basta narso in strada per portar su un chilo di polame bel che cotto, con le patate anche. È che sta decenni di fame per le popolazioni del Veneto, setto Caroline. E allora ecco i proverbi sul magnar, i ha tutti in motivo. Per esempio, il butin de casa faceva i capricci perché non voleva mangiare la minestra. E allora se che diceva, si toma là. E lui rispondeva, te sai com'è i butini? No, no, mi sto ben. E quando il tornava in tavola, perché i crampi che smorsegava il stomaco, suo pupai che diceva, ah, ti si torna? Beh, cino ga fame, o le malà o il ga magnà. E se te stai ben, vuol dire che te sa magnà. E fine della discussione. E il butin li imparavano a far capricci. No, adesso che i fioi a mesdino i magna perché va ben cosita. La mamma e il pupano gli ha tempo per star gedrio, perché tanto gli se made, e dopo le 4 il butin e va verso l'armaro e si divora un quintal de snacks, sentà sul divano. E il denta così obeso che non passa più dalle porte. E i suoi so a pagare il dentista, che gli mette a posto i denti smarsi per colpa della cioccolata. Hai ragione Dino. Nostro figlio lo educheremo in maniera diversa. Se mica varò mai un fiol,
lo educarò a essere moderato. Oste, portami una domeiana de vin, che gola secca. Stasera ne dir, Caroline. Parlavamo del nostro futuro figlio. Te puoi immaginarte che mie tiffen in fiole insieme. Più facile che si suga l'adese a forza di buttarghe dentro le macine del mulino bianco?